Non so come tu sia tornato, ma hai fatto un brutto sbaglio a venire qui. Oh, con tre, mon frère. Lo sbaglio è stato pensare di aver vinto. Capito. Io non credo proprio. Ma lo capirai. E anche quell'idiota di Seriffo e sua moglie. È il tuo piccolo cane, pure! Pietoso. Chi sei tu? Dov'è la mia educazione? Sonic, ti presento Knuckles, il mio nuovo BFFAE. Migliorissimo amico nei secoli dei secoli. C'è un po' di più.